Ciao, sono Valerio. Ecco cinque piccole regole per volere bene alla terra e combattere il climate change, il cambio climatico. Regola numero uno. Non usare la plastica che inquina il mare. Regola numero due. Non sprecare l'acqua, è preziosa. Regola numero tre. Usa più la bici al posto della macchina. Regola numero quattro. Pianta meli e peri per ottenere della frutta. Regola numero cinque. Usa le scale al posto dell'ascensore. Regola numero cinque. Usa più la bici. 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 Usa più la bici.